A noi qui siamo gente di pianura, navigatori esperti di città, il mare ci fa sempre un po' paura, per quelli che ha di troppa libertà. Eppure abbiamo il sale nei capelli, del mare abbiamo le profondità, e donne freddolite negli scialli, che aspettano che cosa non si sa. Gente di mare che se ne va, dove gli pare, dove non sa. Gente che muore di nostalgia, ma quando torna dopo un giorno muore, per la voglia di andare via, gente di mare, e quando ci fermiamo sulla riva, gente che va, e sguarda l'orizzonte se ne va, gente di mare. Grazie.